La piuma urtò il tetto del calesse, io lo guardai negli occhi, il cuore si struggeva, non sapendo nemmeno la causa della pena. Sera senza vento, avvinta di tristezza sotto l'arco del cielo nuvoloso, il Bois de Boulogne pareva tracciato a china in un album antico. Aroma di benzina e di lillà, una guardinga quiete. Di nuovo egli toccò le mie ginocchia con la mano che quasi non tremava. Grazie. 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 Grazie.